34esima edizione del Trofeo Fiaschi Cavaliere Alfredo, gara nazionale riservata alla categoria Juniores, uno degli appuntamenti più importanti in vista dei prossimi campionati europei in programma nella settimana dal 9 al 13 di luglio a Nyon, nel cantone francese in Svizzera. Una manifestazione storica per il ciclismo pratese, italiano e toscano che si svolge nella periferia di Prato, per l'esattezza nel centro abitato di Vergaio. Questa sera con me Elena Forzoni per rivivere le emozioni che questa gara ha saputo tributare ai tanti sportivi presenti. Buonasera quindi anche da parte mia, saranno 126 gli atleti che prenderanno il via a questo 34esimo Trofeo Fiaschi. Gara importante soprattutto anche per gli atleti che sentivano l'importanza dell'appuntamento e che quindi volevano subito ben figurare. Un percorso ormai collaudato, 5 giri iniziali con l'ascesa dalla rocca e poi il passaggio in zona arrivo e poi un ultimo giro più lungo che prevederà 3 passaggi a breve raggio dalla salita della rocca. Un percorso che quindi si apre a diverse soluzioni, sia l'allungo in salita sulla rocca, ma anche e soprattutto è un po' una caratteristica che abbiamo imparato ad apprezzare di questa corsa, un aspetto tattico notevole, in quanto la pianura che divide i vari passaggi dalla rocca si apre a diverse soluzioni. Tanto anche il pubblico presente e le formazioni che vengono un po' da tutta Italia. Ebbene sì, le formazioni proprio a dimostrazione dell'importanza della gara, non solo squadre toscane, ma cominciamo con il ricordare l'esordio con la maglia di campione albanese per Ridion Kopsti della Montepisano, che ha vinto il titolo pochi giorni prima, il giovedì se non vado errata, appunto in terra albanese, e quindi prima gara con la maglia di campione albanese per l'atleta della Montepisano. Le altre squadre presenti al via: la Romagnano Guerciotti, il team Franco Ballerini, la New Project Team, la Ziraf, la Bevilacqua Sport Pescara, l'Arci Stagno, il Cycling Team Coratti, la Forno Pioppi, la Stabia Ciclismo, la Garofalo Mobili, la Monsummanese, la Regolo Pontremolese Cinquale, la Capriolo, la Aquila Ganzaroli, il team Danieli, il team Elite Service Cesenatico, il team Union Trade Cipriane Gestri, la Casano, il Velo Club Empoli, la Villa Dose Angelo Gomme, la Vinifantini Nippo, la Work Service e la 0K. E vediamo le operazioni preliminari prima del via. Presente anche il commissario tecnico Rino De Candido, attorniato dalla struttura tecnica federale toscana. Abbiamo visto anche Tiziano Antonini, che è direttore sportivo del gruppo sportivo Stabia. Presente anche il vicepresidente vicario della Federciclismo Daniela Isetti, insieme, lo vedete, a uno degli organizzatori, a Fiaschi, che è, diciamo, insieme a Benigni, uno degli organizzatori, una delle anime di questa organizzazione. E ci stiamo avvicinando quindi alla partenza. Come ricordato poco fa, saranno 126 gli atleti che prenderanno il via. Adesso si stanno avvicinando lentamente al luogo della partenza, dove verrà appunto data il via ufficiale. E quindi pochi attimi prima, ultimi attimi di nervosismo per riorganizzare le idee, e poi da qui sarà battaglia vera per il 34esimo Trofeo Fiaschi. Tanto gli atleti si stanno portando sotto il traguardo per la benedizione del parroco pre-gara. Tutto è pronto per la partenza, quindi la benedizione degli atleti al via, 126 i partenti, e poi sarà il momento della premiazione del campione regionale toscano Daniel Savini. A premiarlo Vera Bardazzi, lo vedete in queste immagini, premia Daniel Savini, che ha conquistato il titolo di campione regionale toscano a San Salvatore. E nel frattempo, in attesa della partenza, ricordiamo anche la presenza del sindaco di Prato, Biffoni, che non è voluto mancare alla via di questa manifestazione. Intanto Benigni è già pronto con la bandierina del via, pochi attimi prima della partenza ufficiosa, in quanto poi ci sposteremo nel cimitero di Vergaio per tributare il giusto ricordo a coloro a cui è intitolata la manifestazione. Ed allora ricordiamo il memorial che assegna il Trofeo Fiaschi Cavaliere Alfredo. È il quinto Memorial Lando Fiaschi, il 12° Memorial Massimo Bellandi e il 7° Memorial Guido Palombo. Un ricordo speciale vola infatti a Lando Fiaschi, stato
assieme al fratello, assieme a Benigni, uno di coloro che ha promosso sin dalla prima edizione questa manifestazione, che vi ricordo è organizzata dalla AC Pratese in collaborazione con l'ASD Fiaschi, con il patrocinio della regione toscana, della provincia di Prato, del comune di Prato e del comune di Montemurlo. C'è da ricordare che l'organizzazione ha ricevuto una medaglia da parte della Presidenza della Repubblica. Intanto eccoci adesso in zona cimitero per il doveroso ricordo a coloro a cui è intitolata questa manifestazione. Dicevamo Lando Fiaschi, uno dei promotori delle prime edizioni, è stato una delle anime dell'organizzazione fino a 5 anni fa. E poi ovviamente sarà il momento di ricordare anche il cavalier Alfredo Fiaschi, a cui, lo vedete adesso, stanno andando il direttore di organizzazione assieme all'organizzatore Fiaschi, assieme a Daniele Isetti, assieme a Rino De Candido e ovviamente non poteva mancare Alessandro Dolfi, e stanno andando a consegnare un doveroso ricordo al cimitero. Diciamo una rappresentazione un po' di tutti coloro che sono presenti alla gara, a ricordare appunto, a fare un saluto a chi purtroppo non c'è più. Quindi un po' tutti presenti, come giusto che sia, pochi istanti prima della partenza, come il cavaliere Alfredo Fiaschi. E tra non molto sarà il momento di entrare in corsa, dicevamo un percorso nervoso, eccoci in partenza, gli atleti muovono nelle prime posizioni, vediamo il campione regionale toscano Daniel Savini, e poi vediamo le maglie del team Franco Ballerini con Mossuto nelle prime posizioni alla sinistra del vostro teleschermo, mentre Albanese ne approfitta per una piccola scampagnata sulla rotonda. Ottima la gestione, in questo caso la brillantezza del corridore del gruppo sportivo Stabia. Vediamo anche le maglie del gruppo sportivo Forno Pioppi nelle prime posizioni, con Paolo Baccio, che è uno degli atleti più attesi quest'oggi, inspiegabilmente fuori dalla convocazione per il campionato italiano. E diciamo che un po' gli atleti più in vista, quelli che sono un po' più papabili quest'oggi per il risultato finale completo, sono quelli che bene o male hanno partecipato anche al campionato italiano. E qui vediamo un atleta solitario al comando, Forno Pioppi, dorsale 49 per Gianmarco Maccagnan, e poi il gruppo pilotato per il momento dalle maglie della Montepisano e della Romagnano Guerciotti. Inizia la salita della Rocca, uno strappo breve ma intenso. È uno strappo che sicuramente sarà giudice di questo trofeo Fiaschi, e fin dalle prime tornate subito folto pubblico sul Gran Premio della Montagna, e queste immagini proprio lo testimoniano. Grande pubblico presente fin da subito, a dimostrazione dell'importanza della gara. Gruppo che procede compatto nelle prime fasi di corsa. Abbiamo visto le maglie della Romagnano Guerciotti sulla testa del gruppo. Romagnano Guerciotti che ha conquistato nella stessa giornata nella categoria allievi il campionato regionale. Gruppo che transita compatto sotto lo striscione di arrivo. Per il momento niente da segnalare, andatura comunque molto veloce in queste prime fasi di gara. Adesso c'è un'azione a due, si tratta del dorsale 111 Bevilacqua della Villa Dose Angelo Gomme, insieme a lui il dorsale 124 Giulio Franzolin della Work Service Dynatech. E quindi due atleti in avanscoperta subito nei primi chilometri, due atleti di squadre non toscane. Sono due formazioni venete, la Villa Dose Angelo Gomme viene dalla provincia di Rovigo, mentre la Work Service formazione padovana, che quindi stanno animando questa fase di corsa. Veneto che è uscito un po' sconfitto dai campionati italiani juniores, primo miglior piazzamento fuori dai primi 5, e quindi questa è subito una bella occasione per cercare di prendersi una rivincita dal campionato italiano. Inizia ancora la salita verso la Rocca. E diciamo che fin dai primi chilometri i ragazzi veneti vogliono sottolineare che comunque sono presenti. Forse il campionato italiano è stato solo un passaggio a vuoto, per quanto è importante. Si riparte dal trofeo Fiaschi, desiderosi di dimostrare quanto valgono. Al momento a fare l'andatura dorsale 124 per Franzolin, e intanto passa avanti Bevilacqua, l'atleta della Villa Dose, a fare l'andatura adesso nel tratto in salita, vicino ormai alla sommità del Gran Premio della Montagna,
e già vediamo, come ricordavamo poco fa, tanto pubblico, tanto tifo per i ragazzi. Siamo proprio in vista dello scollinamento, ricordiamo oltre alle formazioni, abbiamo detto Villadose Angelo Gomme per Bevilacqua, diretto in ammiraglia da Ilario Contessa, mentre per l'atleta della Work Service in ammiraglia Marco Gemina. Adesso si lancia all'inseguimento la maglia di campione nazionale albanese che veste i colori della Montepisano, Radion Kopčiti, che quindi si incarica tutto solo di provare l'aggancio nei confronti della testa della corsa. Per lui una trentina di secondi di ritardo. E molto probabilmente Kopčiti si rende conto che i due atleti che sono al comando non possono permettersi di avere troppo vantaggio, perché possono essere pericolosi, e quindi tutto solo prova a riportarsi sulla testa della corsa. Lui che comunque ha vinto il campionato nazionale con un'azione in solitaria praticamente, perché ha lasciato la compagnia a una cinquantina di chilometri dalla conclusione e così è arrivato tutto solo alla fine, e quindi ci prova Radion Kopčiti a riportarsi sui due atleti al comando. Gruppo che, come vedete, non procede con una velocità uniforme, si va a scatti. Sono le maglie della New Project Team adesso a fare l'andatura, però non c'è per il momento un inseguimento importante che potrebbe permettere di chiudere subito nei confronti della testa della corsa, e quindi questo tutto a vantaggio degli uomini al comando. Anche perché i compagni di squadra degli atleti che sono in avanscoperta fanno da stopper. C'erano anche gli atleti della Stabia Ciclismo a provare ad inseguire, ma molto attenti quelli della Work Service, e niente da fare. Nuovo allungo adesso, si procede a scatti sulla testa del gruppo, sintomo appunto che non c'è accordo. 4 atleti leggermente avvantaggiati sul gruppo, ma per il momento è minimo il vantaggio. È stato promotore di questa azione con il numero 15 Dario Puccioni, ma sempre due atleti al comando, Franzolin e Bevilacqua. E passaggio in zona arrivo con i due uomini al comando che hanno incrementato il vantaggio nei confronti di Kopčiti, che adesso è di 1 minuto e 10, quindi aumenta e prende decisamente campo l'azione degli uomini che si trovano sulla testa della corsa, mentre il plotone adesso insegue a 2 minuti e 20, quindi diventa veramente interessante l'azione promossa dalla coppia veneta. Diventa interessante e forse diventa preoccupante per il gruppo, perché 2 minuti e 20 a due atleti, quando ormai siamo nel vivo della gara, comincia ad essere un distacco molto importante. Quindi bisognerà cercare di organizzarsi al meglio, trovare alleanze anche esterne alla propria squadra per cercare di ricucire lo strappo dai due atleti al comando. E il gruppo comunque si mette in lunga fila indiana, questo a testimonianza che la velocità è decisamente aumentata sulla testa della corsa. Adesso è l'atleta della Work Service, Giulio Franzolin, a fare l'andatura. Bevilacqua si manteneva in seconda ruota. All'inseguimento è ancora presente l'atleta albanese della Montepisano, che comunque sta facendo una bella azione. Tutto solo non è sicuramente facile riportarsi sulla testa. Intanto abbiamo visto transitare Sandro Manzi di Radio Informazione in Corsa. Ci sono le maglie del Cycling Team Coratti nelle prime posizioni, così come Gabriele Giannelli e poi tutti gli altri atleti che compongono la testa della corsa. Vedete qui l'andatura già nelle prime rampe della rocca, subito velocissima, e qualche atleta addirittura ha problemi di equilibrio, perde l'equilibrio, è costretto a mettere piede a terra. Andatura veloce, però niente da fare, perché il vantaggio è ancora nell'ordine dei 2 minuti e primi per quanto riguarda la coppia al comando. E infatti quello che dà da pensare, se così possiamo dire, è che nonostante in qualche modo il gruppo provi ad organizzarsi nell'inseguimento del tandem sulla testa, questi non perdono vantaggio, anzi forse lo incrementano. Eccolo qua, ennesimo passaggio sotto lo striscione di arrivo per Bevilacqua su Franzolin. Comune accordo per i due atleti al comando, che si danno cambi regolari, stanno cominciando a capire che l'azione può essere quella giusta, e allora ci prova Albanese a portarsi tutto solo all'inseguimento dei due atleti al comando. 1 minuto e 7 secondi il ritardo di Albanese, siamo a 40 km dalla conclusione, mentre Daniel Savini si porta sulla testa del gruppo per tentare di tenere alta l'andatura. Adesso il gruppo accusa un ritardo di 1 primo e 21 secondi dagli uomini al comando. Svolta a sinistra in fondo al rettilineo, ma cambia la situazione in testa, perché adesso rimane solitario Simone Bevilacqua, giovane atleta della
Villadose Angelo Gomma, infatti è un atleta al primo anno nella categoria, è nato il 22 febbraio del 1997, milita nella formazione Villadose Angelo Gomma e Sandrigo Sport, una formazione nata dall'unione di due realtà, quella della Villadose Angelo Gomma e quella della Sandrigo Sport, la prima proveniente dalla provincia di Rovigo, la seconda invece formazione storica vicentina in cui ha militato tra gli altri anche Filippo Pozzato prima del passaggio diretto al mondo del professionismo. Salita per Simone Bevilacqua tra due ali di folla ormai in vista dello scollinamento. A questo punto da solo certo non è facile, però sta davvero pedalando molto forte Bevilacqua. Sicuramente, come dicevamo prima, per l'inseguimento di Kofti, che non è semplice inseguire in solitaria, non è sicuramente semplice procedere neanche per Simone Bevilacqua, però il vantaggio è comunque ancora cospicuo, tanto vale provarci ed insistere. Dietro intanto si sono rimescolate le carte, vedete gli atleti della New Project che hanno praticamente ricucito lo strappo, abbiamo visto Fiaschi anche dello Stabia, poi la volta di Colonna che transita davanti alla nostra telecamera, così come gli anelli, via via tutti gli altri, la volta di Puccioni con la maglia della New Project, intanto anche qualche sbandata tra gli atleti in questo che è un tratto davvero molto impegnativo. Tratto impegnativo infatti è quello dove maggiormente si concentra il pubblico che sa dove poter gustarsi lo spettacolo migliore e quindi sa dove posizionarsi. E intanto continua nella propria azione Simone Bevilacqua, 2 tornate al termine, questo significa ancora 2 passaggi dalla rocca, poi sarà il momento di svoltare a destra in quella rotonda e procedere in direzione Bagnolo e quindi Vergaio per la conclusione del trofeo Fiaschi Cavaliere Alfredo. Dietro, come vedete, adesso sono le maglie della formazione diretta da Giusfredi, vale a dire la polisportiva monsumanese Alessio Carni, che si stanno incaricando di fare l'inseguimento, e adesso la Work Service potrebbe anche collaborare in quanto non è più presente un loro atleta sulla testa della corsa. Bevilacqua comunque ha un vantaggio ancora nell'ordine del minuto primo nei confronti degli uomini che inseguono. E infatti si sta provando in qualche modo a organizzare l'inseguimento, adesso sembra incaricarsi con il dorsale 101 Matteo Gibertini della Casano, ma vediamo che si procede a scatti e questa è la situazione dei tempi per quanto riguarda il vantaggio. Sempre 1 minuto e 30 sul primo drappello inseguitore per l'atleta che vediamo inquadrato adesso, Simone Bevilacqua della Villadose, che ovviamente non accenna a diminuire, non accenna a ripensare sulla sua azione. Procede spedito l'atleta della Villadose. Inizia per la penultima volta la rocca e adesso dopo Bevilacqua vediamo una coppia che insegue. Maglie della Casano, pareva, e della Work Service. E poi abbiamo il gruppo che, come vedete, però non sembra avere un grande accordo. Ci sono le maglie dello Stabia, della Union Trade Cipriani Gest, gruppo che comunque si è molto assottigliato. Bene sì, vediamo che cominciano a essere esigui i corridori rimasti in gruppo, sintomo appunto che la corsa è dura, la salita della rocca ha fatto la sua selezione e solo i migliori vanno avanti. Intanto un problema tecnico per Bevilacqua proprio allo scollinamento, però aiutato dagli sportivi, certo non anche Crampi sembra. E guardate, aiutato anche da un tecnico di un'altra squadra. Abbiamo visto Guido Tafi che ovviamente non è un tecnico della squadra di Bevilacqua, ma è della polisportiva monsumanese, che però non ha esitato a porgere una borraccia a Bevilacqua. Questo è anche il bello di questo sport, gruppo che si allunga e si fraziona. Adesso siamo davvero nel vivo, se vogliono fare qualcosa questi atleti devono in tutti i modi chiudere su Bevilacqua e ci stanno provando in qualche modo. Vediamo adesso proprio che la fatica la fa da padrone in questo tratto. Gli atleti proprio in questo momento scuotono sulle loro bici, cercano in qualche modo di portare la bici dall'altra parte e vedere di recuperare almeno nel tratto in discesa, cosa che non succede. Inizia l'ultima salita della rocca per Bevilacqua, il suo vantaggio è però ancora considerevole, sta pedalando ancora molto bene, lo vedete, pedala con agilità in questo tratto, sa che deve amministrarsi, sa che non può fare fuorigiri in questa fase. Ricordiamo per Bevilacqua i successi quest'anno sono già stati 5 e anche un buon passista, ha vinto infatti il 17 maggio scorso a San Giovanni in provincia di Pordenone una prova del bracciale del crono, me ne aveva comunque vinto
anche in provincia di Ravenna, Reda di Faenza, il 13 aprile. Per lui il successo sempre a cronometro in Veneto, a Scorzè, il 24 maggio, mentre il 1 giugno ha conquistato, al termine di una gara condotta dalla Villadose con grande enfasi al termine della gara, infatti hanno conquistato una doppietta in Austria, e per Bevilacqua anche il successo nel trofeo sportivi di San Martino a San Biagio di Callalta in provincia di Treviso. Da adesso in poi solo pianura e discesa per Bevilacqua. E considerando anche i risultati che hai appena elencato Stefano, sicuramente non spaventa la strada da affrontare anche da solo per l'atleta della Villadose, visto che è un buon passista, lo dimostra anche il fisico, essendo anche un ragazzo del primo anno, quindi più piccolo rispetto ad alcuni presenti nella categoria, sicuramente un fisico possente per Bevilacqua. Per Bevilacqua la sua migliore stagione è stata sicuramente il 2011, nella categoria esordienti secondo anno conquistò 11 vittorie. Per l'atleta che adesso milita nella Villadose Angelo Gomme, al tempo militava nel Velo Club Città di Marostica. All'inseguimento di Bevilacqua si porta un atleta della Work Service e un atleta dello Stabia. Marco Landi per la Work Service, quando mai siamo agli ultimi chilometri, siamo agli ultimi 10 chilometri di gara, e insieme a lui prova a riportarsi ancora una volta Vincenzo Albanese della Stabia Ciclismo. Sicuramente Albanese non è stato lesto, anche se inizialmente aveva provato a riportarsi sulla fuga iniziale, poi però ha fatto di tutto per provare a riportarsi sulla testa della corsa. Albanese reduce anche dal 5° posto ai campionati italiani. Intanto vi ricordiamo al fianco dell'organizzazione la Banca di Vignole Montagna Pistoiese ed ancora Estra, la vita si accende. Ovviamente la provincia di Prato e il comune di Prato, il comune di Montemurlo, la ASM, la Banca di Vignole, la Corti Assicurazioni, la Rindi, la Hotel Trendy, Filatura Joe Black, Ottica Felici, Croce d'Oro, Moto Guzzi, Guarducci Costruzioni, Meccano Termica e Carrozzeria MG. Con Bevilacqua intanto ci stiamo portando verso il traguardo ormai irraggiungibile per tutti gli altri. E ormai può essere considerato un po' il giusto tributo per Bevilacqua, che si gusta questi ultimi chilometri verso lo striscione dell'arrivo. Meritata ovviamente questo successo per Simone Bevilacqua, perché praticamente è partito dopo una trentina di chilometri, prima insieme a Franzolin e poi tutto solo. Ci hanno provato in tutti i modi alle sue spalle a riportarsi su Bevilacqua, ma non c'è stato niente da fare, e quindi alle spalle di Bevilacqua si potrà combattere solo per le posizioni sul podio. Ed eccolo nel rettilineo finale, incitato dagli sportivi, Simone Bevilacqua, che va a cogliere il 6° successo stagionale per la sua formazione, la Villadose Angelo Gomme Sandrigo Sport. Si tratta della 10ª vittoria, considerando anche le 4 colte da Filippo Calderaro, quindi Simone Bevilacqua che vince, completa la prova in 3 ore e 10 secondi alla media di 39,963. Secondo Vincenzo Albanese dello Stabia, terzo Paolo Baccio della Forno Pioppi, quarto Yuri Colonna del team Franco Ballerini, quinto Francesco Di Felice, Vini Fantini Nippo, quindi Lorenzo Vallarino team Union Trade, Angelo Copetti team Daniele, ottavo Antonio Di Maiolo, nono Landi e 10° Menchetti. A questo punto, Elena, andiamo ad ascoltare le interviste che ha raccolto al termine della prova. Lunghissima cavalcata per Simone Bevilacqua, te la sei goduta all'arrivo? Sì, molto, poi con questo non so neanche io come dire, c'è un'aria qua in Toscana che è indimenticabile, proprio è stato bellissimo, i tifosi proprio mi incitavano come fosse da qua e non ci credo neanche ancora, ecco. Di la verità, quando sei partito ci credevi arrivare in fondo? Beh, bisogna sempre crederci, io pensavo di arrivare con Franzolin insieme, che allora facevamo una bella coppia, però va bene, dai, sono arrivato da solo, ancora più bello. Seconda posizione per Vincenzo Albanese, piazzamento che testimonia un ottimo periodo di forma per te. Sì, vengo da 3 o 4 corse in cui mi piazzo sempre nei primi 5 e sono contento di questo secondo posto, anche se volevo vincere, ma il vincitore è stato molto più forte di me e gli faccio i miei complimenti. Avete forse un po' sottovalutato l'azione di Bevilacqua? No, so che è un gran pistard e questa corsa non era esageratamente dura, quindi molti erano i favoriti che potevano vincere.
di lui forse non lo temevo più di tanto, ma comunque ha fatto una bella azione. Paolo Baccio, un po' di rammarico per questo terzo posto. Ma no, rammarico no, anche perché è un terzo posto che pesa, è una gara molto importante a livello nazionale. Io ci ho provato fino all'ultimo, però oggi sono stato un po' sfortunato perché sono caduto, ho cambiato 4 volte a bici, sono riuscito a rientrare nel gruppo. Nel finale ce l'avevo e ho provato, però il ragazzo dell'Iperfinish è stato molto più bravo ed è riuscito ad avvantaggiarsi e a prendere quei metri che hanno comportato per lui il secondo posto. Però va bene così, è un periodo che sto facendo molti risultati e quindi mi fa sperare bene per il futuro. Lario Contessa, direttore sportivo di Simone Bevilacqua, in Toscana è sempre una soddisfazione vincere. In Toscana, con la passione del ciclismo che c'è in Toscana, è una cosa incredibile vincere. Noi siamo venuti qui ieri sera ospitati dal Bardelli e abbiamo respirato l'aria del San Baronto e adesso sono venuti fuori questi 90 km di fuga, una cosa incredibile. Cosa pensate, Lario Contessa, quando è partito Bevilacqua, quando cominciava la situazione a farsi seria? Quando è partito ho pensato che l'azione fosse più per la crono del campionato europeo, poi ho cominciato a crederci e nei 3 giri alti ci ho creduto fortemente, anche perché lui ha un buon passo ed è andato all'arrivo. Giancarlo Gori della BCC di Vignole, un grande impegno il vostro per il trofeo Fiaschi, ma è un onore. Sì, questo è vero, perché ormai sono tanti anni che supportiamo, per quanto ci riguarda, questo Gran Premio in memoria anche di Lando, soprattutto perché fra l'altro è stato anche il nostro consigliere, ma soprattutto per l'importanza che ha questa corsa. Tutti gli anni è aumentata, quest'anno ha raggiunto quasi il massimo, avendo anche il patrocinio del Presidente della Repubblica, quindi diciamo che ha raggiunto un bellissimo traguardo. La partecipazione, come al solito, è stata tantissima, l'organizzazione è perfetta, tanta gente ha partecipato lungo il percorso. Noi come Banca del Territorio facciamo quello che è nelle nostre possibilità per fare in modo che questa corsa possa continuare sempre al meglio e possa dare tante soddisfazioni agli organizzatori e a tutto il territorio. Grazie. Matteo Biffoni, sindaco di Prato, ci eravamo visti qualche settimana fa a Casale per un po' il battesimo ciclistico, questo è stata un po' la consacrazione. Beh sì, io ci tenevo oggi a esserci perché questo è un momento importante, ormai storico, tant'è che oggi è stato anche arricchito dalla medaglia del Presidente della Repubblica alla famiglia Fiaschi, se lo merita, che cioè la ciliegina su una torta di una manifestazione ben riuscita sia dal punto di vista tecnico ma soprattutto della partecipazione, perché tanta gente, un'organizzazione perfetta, una bella giornata per la città. La famiglia Fiaschi merita un plauso, non solo quello del Presidente della Repubblica ma proprio dalla popolazione di Prato. Non c'è dubbio perché ha voluto, organizzato, contribuito a far sì che una manifestazione come quella di oggi si svolgesse nel corso del tempo. Siccome la gente dimostra che questa manifestazione è sentita e vissuta in maniera molto positiva, non possiamo fare altro come amministrazione che ringraziarli, e il fatto di essere qui oggi è proprio un piccolo gesto per dirgli grazie e sperare ci siano altre iniziative simili a questa. Adriano Benigni, presidente del comitato organizzatore, tutto finito, tutto è andato per il meglio, un'azione d'altri tempi quella di Bevilacqua. Non c'è dubbio, perché 90 km di fuga, noi almeno qui non abbiamo ricordanze, e comunque ha fatto una bella vittoria davvero, perché 90 km sono tanti, è partito subito. Ecco, tra l'altro è un ragazzo che ha vinto tanto, sta vincendo, perciò una buona indicazione anche per il commissario tecnico Rino De Candido, che era qui a seguire la corsa. Detto questo, siamo soddisfatti anche per la cornice di pubblico che c'è stato durante il percorso e anche qui sull'arrivo, sul percorso e anche qui sull'arrivo, e perciò per noi, per l'organizzazione, è motivo di soddisfazione tutto questo. L'altro motivo di soddisfazione è la medaglia della Presidenza della Repubblica, che in qualche modo è un riconoscimento a questa manifestazione che noi abbiamo accolto, come si può dire, anche con stimolo per il futuro, perché questo sicuramente ci aiuterà a fare sempre meglio anche per il futuro. La medaglia del Presidente della Repubblica non credo sia una consuetudine, diciamo così, e perciò per noi è motivo d'orgoglio. Ci sono dei ringraziamenti da fare per la riuscita di questa manifestazione, oppure è meglio non fare nomi almeno? No, io i ringraziamenti li ho già fatti e sono tantissimi. Prima di tutto c'è la famiglia Fiaschi, che naturalmente
senza di loro sarebbe difficile mettere in piedi una manifestazione di questo tipo. Marcello è un po' il factotum. Dopodiché il ringraziamento va alle istituzioni, alle forze dell'ordine. Come avete visto sono qui presenti sempre le istituzioni, le forze dell'ordine, in generale le forze dell'ordine, da carabinieri ai vigili, la polizia, tutti collaborano e per noi anche questo è un motivo importante, e anche tutte le associazioni del volontariato e poi i singoli cittadini. Noi abbiamo decine, centinaia di persone che collaborano per la riuscita di questa manifestazione e io li devo ringraziare tutti, non posso fare nomi particolari ma li ringrazio tutti, perché senza di loro, senza il contributo di tutte queste persone, una manifestazione come questa sarebbe difficile metterla in piedi.